Musica Vinciamo Si Proviamo un pompa Si Per il compleanno mi faccio donare una sedia da gaming No Questa qua è veramente sconda Nelle sedia da gaming sono delle cose belle da avere Sono fresh E io provo andare a questa cosa qua Esatto, sono tre persone sul tetto Lo so Adesso ci sono anche io Il fucile da caccia Ok, perchè io vengo sempre nella casa di tutti Tu dove passa il botto si compaiono le armi Un corpo di me Uno schifo l'arma L'ho ucciso Avevano scioltarsi assorbito E arrivo Assorbo tutto eh Vai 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 No mi sei incastrato il cavo del mouse Aspetta C'era anche l'altro eh Lo so L'altro è scappato in culo Ok Oh la mitraglietta verde Sono di un freddo Almeno non ho Oh ma che cattivo Muoio zi Come hai fatto Perchè non me l'hai detto Come facevo io a saperlo Io te l'ho detto Però mi so che ti ho sentito un po' troppo troppo tardi Eh no zi Non hai proprio detto Eri nel panico Muoio Ok 24 di vita Arrivano le persone Aiuto Dove? Le sento qua sotto Eccole Sono penetrate Sporcaglie Caglie Caglie Dov'è? Non vale Mi hanno lasciato 3 ci di vita con lui Ne arrivano ancora zi È bianco Non ho più colpi Porco Daai Sono perfetto Chill Caglie Non urlare zio ti prego Poi da me ne vedo sciullini e partiamo a lutare un po' Perchè Viene anche te zio Perchè Il pushano è Il mio strato Vabbè mi prendo il mio shotgun verde senza colpi Basta C'era una metraglietta C'era una metraglietta Così Se ha un campfire sarebbe magico No no Mi puoi dare un po' di colpi per il shotgun Sì Nello di lui da accogliere la persona giustamente Io ho questo ufficile qua Non lo so usare Io ho ufficile qua Non lo so usare Andiamo a trovare le persone Sì Ecco Questo razzo Allo stronzo Sì Le vanno C'è un boss Oh Le vende Le vende Le vende Wow Wow What the fuck is that? Mi ricordo che l'altra partita per cui sono cliccato oggi ho smesso di giocare C'era Allora Allora il tipo l'aveva accettato Mi aveva missato Ero stra lontano fuori della tempesta Avevo trovato un medikit Meno dovevo fare Sì è qua sotto eh Mi sono infilato in un punto dove c'era un solo buchino Non mi sono murato perché ho detto Faccio Solo bordello Tanto c'è un solo bucho ed è stra fuori Dalla safe dove mi possono colpire Quel tipo era in quella finestra e mi ha ucciso Easy going Light the panda Wanda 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 No L'atteso non sape perché Ma che ca Ci sono cretini Come Chris è possibile Oh no è arrivato Però sono tutte le persone Le cose C'è L'altro vola L'altro Continua ad essere sotto e essere in cedo eh È magico Non so in che giotto No non so in che giotto Esplode E sono due volte che io muoio e schiere Ovviamente il medikit non me lo faccio qua Lascia le puzzone Hi the best Anzi lascia i cildini qua eh Due cildini qua Ok Ok Io ho un Fatteli Un filo in gola Dammi un pompa Dammi la nitraglietta Dammi delle cose E poi let's go Eh ma qua c'è uno scar legendario Spero Allora Faccio i cildini Tre vende No non farmare Non farmare Non farmare C'è Sistematina all'inventorio Ok Ti sembra il caso di darla sistematina Sì Questo muore Tanto continuare a andare Allora ho un colpo di pompa e un colpo di fucile alla caccia del resto sono imposti Perché hai smesso di correre in modo proprio cattivissimo Eh non lo so non volevo Io mi sono triggerato e ho tirato due mannate alla tastiera Ho detto What the fuck Gli due insano va bitch Eh la madonna quant'è lontana? Eh va bene Gesù Cristo impanato nel pene Della madonna? Eh adesso buona rinca Madonna sì guarda non esco eh Rippa malissimo Pana Pana Mi piace la panna My God the horse is in the back Vabbè Io l'ho sentita mille volte in tutti i modi più strani Cover più ambigue Neme più indecenti Dove? Eccoli lì stanzi guarda come scorrazzo il soldato nella casetta Ok Ho preso una chest che mi dice Trago la mia palla per terra Io l'ho cacata qua Però mi sa che la riprendo perché tanto non posso scorrazzo Eccoli eccoli Io l'ho sado Pianchi Non mi vedano Non mi vedano Porca valonna Ripidati L'ho knockato Come cric- Ah 33 metri ma Caga dove era? Qua sotto gli ha esplosato la madre proprio ma come qua sotto? Eccolo Ma che cazzo? Easy Ehm si Ho fattuto tutto Questa è la bomba benissimo Tanto non sa doveva che cosa mollare Io prendo la bomba Bene 4 kill per me Ehm ok Cioè Uno ha loccato di hatchet con fucile la caccia L'altro è esploso Questo era un idiota Si e tutti e due idiotissima L'altro non lo so perchè è proprio morto Si siamo 2v1 Ma cosa Ma quando Non lo so Dobbiamo vincere Dobbiamo fargli fin No domino Prima guarda com'è Ok Te è forte No perchè tu muori Sei già morto troppe volte in questa partita E' vero Sarai infilato in qualche casa Vabbè tanto le case prima o poi Se ne vanno Un barco di Oh Antilache Horses in the back Horses in the back Ehm Cioè prima ha rifdato ma non Cioè ero troppo occupato a uccidere persone E' andato verso quella che c'è la nella boscaglia Io tanto sto in palla Posso anche un po' Pazzire Perchè ha rotto tutto? Si ti cade la vita E' orribile questo posto per stare in palla perchè i detti sono ruidi Guarda che riesco a scalare il tetto eh Dove cazzo è finita la mia bolla? Eh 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 L'hai caccata di sotto in qualche momento Ho capito ma Tanto la c'è un reboot van da tenere sotto Occhiollo Eccola Eccola Oh no che cazzo fa? Ha buildato Oh no Pazzo Ok non è scarso Non è scarso Tiragli tipo lì Guarda esplode Vai ricarica Vai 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 è morto Ok non sto morendo Che cazzo combina sto qua? Che cazzo combina sto qua? Poverino E' tipo forno Ah ok Va bene Boom Do boom Do치 Do Ma L'observazione Ma Matt E' campo Si Bene Abonnare Ci Grazie a tutti